Quindi abbiamo visto quali sono state le conseguenze principali dei controlli fatti dall'EMA sui prodotti farmaceutici europei, visto che abbiamo preso come esempio il caso della Able Laboratories per quanto riguarda invece un caso rappresentativo dei controlli fatti dall'FDA, possiamo dire che in seguito a quel controllo di cui abbiamo parlato prima, questa ditta fece un richiamo di classe 2 di tutti i suoi 46 prodotti ovviamente, come potete immaginare, una ditta che sospende la produzione di tutti, non che sospende, ma che richiama tutti i 46 prodotti che fa, immediatamente hanno sospeso le operazioni, licenziato 200 persone e alla fine sono anche falliti fondamentalmente. E quindi insomma questo per dire che chiaramente in quel caso le discrepanze erano veramente pesanti, erano veramente tante, eccetera, però diciamo che le conseguenze possono essere effettivamente, e sono state effettivamente molto molto pesanti. Ecco, soltanto un chiarimento, perché ho detto prima che questa ditta ha fatto un richiamo dei prodotti di classe 2 e quindi vorrei chiarire che cosa sono i richiami, le varie classi di richiamo, insomma. Chiaramente, come tutte le cose riguardanti l'industria farmaceutica, anche questa è esattamente normata dalla legislazione e l'FDA prevede diciamo 5 classi, parlando in maniera ampia, di richiamo, di cui 3 sono le vere e proprie classi di richiamo importanti per i farmaci, dove la classe 1 è la più grave, cioè quella in cui viene fatto un richiamo perché c'è una ragionevole probabilità che chi utilizzi questo farmaco possa avere serie conseguenze sulla salute o addirittura possa avere conseguenze fatali. La classe 2 invece è quella intermedia, diciamo, in cui la somministrazione di questo prodotto non conforme può causare dei problemi non troppo gravi, quindi problemi reversibili o temporanei riguardo appunto la salute, e la classe 3 invece è quella meno grave, in cui la somministrazione probabilmente non avrà conseguenze sulla salute. Quindi, tornando alla Able, è chiaro che la Able dovette ritirare i suoi prodotti in quanto era probabile che causassero danni significativi, anche se non fatali o non permanenti, sulla salute. Quindi insomma la cosa è piuttosto importante. Ci sono altre 2 classi di richiamo che sono leggermente diverse, al di fuori di questa. Uno è il richiamo dei dispositivi medici, che quindi diciamo sono considerati a parte, chiaramente non sono farmaci, e sono considerati a parte quando questo dispositivo in particolare può presentare un rischio irragionevole, cioè non giustificato dal beneficio di danni alla salute, insomma. E poi l'ultima classe è quella del ritiro dal mercato. Ritiro dal mercato in quanto diverso dalle classi che abbiamo ricordato prima, perché è in pratica quello che si potrebbe chiamare un ritiro volontario, cioè la ditta richiama il prodotto dal mercato anche se l'FDA non lo richiede espressamente, oppure non minaccia, diciamo, vie legali nel caso non venga fatto il richiamo. Questo è ad esempio, l'esempio classico è quello come nel caso dei Tylenol Murders, quando c'è una manomissione di un prodotto che può essere dannoso, ad esempio viene messo del veleno dentro appunto a un prodotto farmaceutico. È chiaro che in questo caso la ditta in sé non ha colpe e nessuno farebbe causa alla ditta, però è altrettanto chiaro che dal punto di vista, diciamo, della salute pubblica è opportuno richiamare il prodotto. Ecco, queste sono le classi di richiamo per quanto riguarda l'FDA.
Come sempre facciamo il parallelo per quanto riguarda l'EMA, cioè l'ente europeo preposto ai farmaci, e quindi anche nel caso dell'EMA abbiamo praticamente le stesse classi, con una, come dire, diciture leggermente diverse, ma alla fine i risultati sono gli stessi. Quindi abbiamo classe 1, 2, 3, dalla più grave alla meno grave, dalla 1 che è potenzialmente pericoloso per la vita, alla 3 che probabilmente non pone problemi con la salute, e poi c'è il ritiro dal mercato e quella per i dispositivi medici. Quindi praticamente non c'è una differenza fondamentale per quanto riguarda questo tipo di procedure.